Adesso la zia dice le parole, tu ripeti, va bene? Uva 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 Pomodoro Uva Pera Pera Mela Mela Billi Di Billi Billi Poi? Biscotto Ripeti, biscotto Ma dai Billi, lascia stare i biscottini di... Biscotto, ci rimanda lui, dai, va, va Allora, dai Via, Billi Dai, che noi stiamo facendo scuola, allora Biscotto Va via Va via Poi cosa sai, dimmi che parole sai Carne Cosa ha mangiato il nonno ieri? Uovo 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 Farfallina Farfallina Sì, è sulla farfallina Poi? Cosa sai dire ancora? Ciao Di ciao alla zia, ciao Piccolo amore Piccolo amore Di piccolo amore Piccolo amore Piccolo amore Sai dire Poi? Cosa canta la zia? Io Voglio una vita tranquillalla Pai la zia ... Capullo amore Grazie a tutti.